Livellazione geometrica dal mezzo. Tra le livellazioni è quella di alta precisione. Adesso vedremo il perché. Come si imposta il lavoro in campagna. Noi vogliamo il dislivello tra A e B, dislivello a B. Mettiamo una stadia in A, una stadia in B. Lo strumento viene disposto, se questa è la distanza D fra A e B, lo strumento viene disposto a dimezzi. Il dimezzi potete misurarlo sia a passi, misurate D anche a passi, non è proprio deve essere preciso, oppure con una rotella metrica e vi mettete a metà fra A e B. Non è necessario che il punto C si trovi esattamente sull'allineamento, l'importante è che sia equidistante da A e da B, quello è l'importante. Lo strumento da utilizzare è un livello, cioè non toglie che si può utilizzare un teodolite però a 90 gradi o a 100 gradi, cioè orizzontale. Quindi lo strumento da utilizzare è un livello col treppiede. Che cos'è questa epsilon? Noi sappiamo che quando mettiamo in stazione o un tachiometro, un teodolite o un livello, c'ha la sua livella sferica, c'ha la sua livella torica. Se ha solo la livella sferica, sapete che la livella sferica ha una precisione intorno ai 20-30 primi, se ha una livella torica ha una precisione intorno ai 20 secondi. Comunque sia, c'è sempre un errore residuo di messa in stazione, nel senso che se la livella è inclinata di 10 secondi noi non la vediamo, chiaro? Quindi epsilon è proprio l'errore residuo di messa in stazione. Noi non avremo mai questo valore zero, mai. Un errore ci sarà sempre, almeno pari alla precisione della livella che stiamo utilizzando. Quindi se la livella è torica intorno ai 20 secondi, se c'è solo la sferica l'errore è maggiore, chiaro? Bene, quindi io quando vado a leggere il tipo di reticolo è il tipo di reticolo normale, perché questo mi serve, la lettura che mi serve qui è la lettura al filo medio. Vediamo qui queste letture. Io ho messo un LA sarebbe la lettura teorica se non ci fosse l'errore, cioè se il filo fosse perfettamente orizzontale. XA è l'errore che commettiamo sulla stadia a causa dell'errore residuo di messa in stazione. L''a invece, cioè sarebbe LA', non è altro che la lettura reale, quella che noi facciamo alla stadia. Ok? Da questo lato lo stesso. LB, quello teorico, perfettamente orizzontale, XB l'errore, L'B è la lettura reale che facciamo noi alla stadia. Noi vogliamo il dislivello a B. Quindi abbiamo stadia, ambedue verticali. Poi abbiamo un piano, una retta orizzontale passante per A, una retta orizzontale passante per O, che interseca in A1 e B1. Quindi le due distanze A1 e B3 e B1 sono uguali. Quindi A1 e B3 e B1 sono uguali, perché sono rette parallele comprese tra rette parallele. Chiaro? Quindi questa e questa sono parallele che contengono due segmenti paralleli, quindi sono uguali. A1 non è altro che LA, quindi A1 è LA. B3 B1 è delta B più LB. Noi chiaramente vogliamo delta B. Delta B lo passiamo di qua, diventa negativo. Qui sta LB meno LA, perché LA lo passiamo di qua, diventa negativo. Noi vogliamo delta B, quindi cambiamo tutto di segno e abbiamo delta AB uguale a. Facciamo il contrario, perché questo meno diventa più, questo più diventa meno, viene LA meno LB. Solo che noi LA ed LB non ce l'abbiamo, perché LA ed LB non sono altro che le letture teoriche, ma noi abbiamo solo quelle reali. La lettura LA ed LB, LA è uguale a
L'A, quella vera, meno l'errore x di A, e LB è uguale a L'B meno x di B. Vediamo questi due errori. Siccome noi nella messa in trazione abbiamo detto che c'è questo errore residuo lo troviamo sia quando traguardiamo A e sia quando ruotiamo lo strumento e traguardiamo B. Quindi epsilon ed epsilon, qui avrei dovuto mettere addirittura epsilon A ed epsilon B, ma epsilon A, epsilon è uguale ad epsilon A è uguale ad epsilon B, perché io quando guardo A e quando guardo B l'errore che rimane di là e di là, quindi è identico. Quindi epsilon A, epsilon B, questo è uguale ad epsilon, cioè è lo stesso errore. La distanza abbiamo detto che è di mezzi, cioè la distanza da qui e da qui è uguale. Quindi abbiamo due triangoli uguali, 1 e 2 sono uguali. Quindi possiamo dedurre che x di A è uguale a x di B. Quindi x di A è uguale a x di B e possiamo chiamarlo proprio x. Quindi questi diventano L'A meno x e L'B meno x. Andiamo a sostituire e abbiamo L'A meno x meno parentesi L'B meno x uguale, e poi andiamo a capo proprio, no? Abbiamo delta B uguale a L'A meno x meno L'B meno meno diventa più x, quindi questi due si eliminano. Il risultato finale è questo: delta AB uguale a L'A meno L'B. Bravo. L'A meno L'B. Questo si dice, in questa maniera si dice dislivello AB, si dice lettura indietro meno lettura in avanti, come se io stessi andando da A verso B, delta B, come se io vado da A verso B, lettura indietro meno lettura in avanti, così si dice. Come vedete, il dislivello dipende solo dalla precisione delle letture alla stadia. Se noi le leggiamo al millimetro, avremo la precisione del dislivello al millimetro. Se ci mettiamo una lastra a pian parallela, che noi abbiamo anche qui a scuola, una lastra a pian parallela che legge al decimo di millimetro, noi abbiamo la precisione del dislivello al decimo di millimetro. Quindi questa è una livellazione di alta precisione, è quella che è stata utilizzata all'epoca per il rilievo altimetrico di tutta l'Italia, per le livellazioni in tutta l'Italia. Quindi questa livellazione dipende solo dalle letture alla stadia. Non solo, c'è un altro vantaggio. Noi abbiamo detto che noi possiamo trascurare l'errore di sfericità di rifrazione al di sotto dei 100 metri o al limite a 100 metri, perché è meno di millimetri. Quindi se noi ci vogliamo mantenere con la precisione del millimetro, possiamo non tener conto in questa livellazione della sfericità e della rifrazione. E addirittura abbiamo 100 da un lato e 100 dall'altro, abbiamo raddoppiato le distanze dei dislivelli. Perché? Perché così abbiamo, ripeto, 100 metri di qua, 100 metri di qua, noi ci possiamo muovere, invece di muoverci di 100 in 100, ci muoviamo in 200 in 200. E quindi accorciamo il tempo del lavoro. Quindi i vantaggi sono notevoli. Vantaggio numero 1, precisione alta. Vantaggio numero 2, distanze più lunghe, quindi lavoro più veloce. E poi non ci sono errori residui.